questa sorta di adorazione, io nei loro confronti e loro nei confronti dello staff, e quello che mettono è devastante, perché il secondo tempo io, ripeto, forse sono di parte, però è stato un senso unico, no? Non hanno mai sorpassato la metà campo, abbiamo cercato il gol, l'abbiamo trovato e non l'abbiamo fatto, abbiamo cercato ancora di rifarlo contro una squadra dei valori enormi, contro una squadra dei valori enormi. E questo mi rende orgoglioso perché sono fiero di allenare questi ragazzi qui. Io tutte le volte dico che finita la partita devono uscire fieri, io li vedo tristi. Ma oggi li sto vedendo tristi. Tristi perché non hanno vinto. Io ho vinto, personalmente ho vinto perché non parlo mai singolarmente, però mi sento veramente soddisfatto, pieno di me stesso e orgoglioso di quello che ho fatto fino ad oggi. Mi dispiace per loro perché li vedo che sono incazzati che non hanno vinto. Però devono capire che sono veramente bravi. Poi, non lo so. Cosa vi siete detti tra primo e secondo tempo per avere una reazione di questo tipo? Quello che dico io a loro rimane tra me e loro. E non provare a chiedere. Non c'è cosa devi dire a dei ragazzi così. Niente, perché sono fantastici, cioè si sono messi con la testa bassa per riprendere il risultato. Poi, ecco, oggi io ho fatto anche delle scelte un po' impopolari, no? Perché sono partito con un ragazzino del 2002 che non ha mai giocato, che ho visto molto bene in settimana. Questo mi serve in settimana per capire chi veramente sta bene e chi può far parte degli 11 o dei 20. E siamo partiti in quel modo, e credo che il primo tempo sia stato equilibrato. Poi dopo abbiamo cambiato e non c'è stata partita. Non ho detto nulla, ho detto solamente che ragazzi, l'addestramento, no, durante la settimana può essere importante, ma poi la volontà è qualcosa di straordinario. Quindi al cospetto di una squadra che ha valori forse più enormi dei nostri, perché ha investito tanto e aveva anche qualcosa di più da un punto di vista tecnico e numerico, però non cambierei mai nessun mio calciatore con quelli di loro, quindi rimango del parere che oggi forse è stata bellissima, non mi posso immaginare se ci fosse stato il pubblico, perché abbiamo finito la partita e ci hanno osannato come se avessimo vinto, anche perché guardandola credo da fuori non c'è stata partita al secondo tempo, con tutto il rispetto per la Sarimese e ringrazio soprattutto il loro allenatore perché è stato molto onesto a fine partita nel dirmi che meritavamo di vincere, quindi mi fa molto onore. Mister, facendo un piccolo riassunto, negli ultimi 3 incontri Vado, Legnano, Sanremese, 7 punti, se l'aspettava? Ma io non so più cosa aspettarmi da questi ragazzi perché è un'incognita, nel senso che ci alleniamo e ci massacriamo per fare tutto quello che è giusto fare. Sì, me l'aspetto, perché poi andiamo un attimino, poi io faccio l'allenatore, no? Loro sono i calciatori, io faccio l'allenatore, quindi guardo un attimo quelli che sono i valori dei miei ragazzi, no? Se contrappongo il mio portiere, i miei difensori, i miei centrocampisti, i miei attaccanti contro gli avversari, io non ho nulla da invidiare a nessuno, quindi merito alla società che ha investito su questi ragazzi, che ha fatto grandi cose per mettermi a disposizione questo tipo di rosa. E adesso pensiamo a Lavagna, perché è durissima, perché la Lavagnese è molto forte, quindi non ho il tempo di poter esultare, perché per me oggi è stata come una vittoria. Oggi è stata come una vittoria, io vorrei farglielo capire a loro, non lo stanno capendo perché sono tristi, sono lì che si stanno stropicciando la faccia, si tirano i capelli, ma Ma ci sta, mister. questo non Visto anche l'occasione clamorosa di Donaggio che non è ma entrata non è veramente con un l'occasione di soffio, no? Donaggio, è la non incisività loro
sotto di 1-0. Poi io, la mia squadra è sempre andata in vantaggio. Nel momento in cui non andava in vantaggio poteva reagire in maniera diversa. Oggi continuava a dirmi in questi giorni, se dovessimo andare in svantaggio che succede? E invece cavolo, hanno avuto una reazione. Ascoltatemi, tutti devono essere orgogliosi di questi ragazzi perché stanno facendo qualcosa di straordinario. Sentitevi orgogliosi tutti, perché poi in queste partite qui l'allenatore non conta nulla. Per me paradossalmente ero molto più sereno questa settimana che in tante altre, perché non posso incidere, se non che tecnicamente o tatticamente nel dover fare cambi che magari mi portano, ma a livello motivazionale sono fantastici, sono ragazzi che mi porterò per sempre nel cuore a seconda di quello che sarà la mia carriera, se continuerà, non continuerà, se vorrò fare l'allenatore o meno, però ci avrò sempre qualcosa di speciale nei confronti di questo gruppo, per tutto il gruppo, tutto. Compresi voi che mi avete mandato messaggi durante la settimana, e compreso il mio silenzio stampa, che è stato dettato da un qualcosa di parafulmine nei miei confronti, perché l'ho capito, se non ho parlato era giusto anche che fosse così, perché lo sposo in pieno e forza imperia. Grazie mister.